Wababaluma blabababam Tutupu Ohuh Tutupu Ohuh Tutupu Ohuh Tutupu Cosa significa che io non sono il tipo da modella? È per via dei miei fianchi! E non può essere il mio seno Claude mi ha garantito che è perfetta Sì, sto parlando di vincere un concorso come modella è diverso Non posso crederci Ancora nessuno mi ha invitato al ballo Essere una modella è sempre stato il mio più grande desiderio A parte quello di essere il più bel ragazzo della scuola Cosa c'è? Ho bisogno di... Credo che sto per vomitare Invece... Mi sarebbe... E allora... È infelice Mi sarebbe... Ti sembra che io stia bene? No che non sto bene Questo è fuori dubbio Adesso dovrei essere sul palco assieme ai vincitori e non faccio con i perdetti Non essere triste Sarebbe piaciuto anche a me che nella nostra casa di prima avesse vissuto uno schizofrenico Magari fatti un bel taglio Ma scusa, samatossera c'è il ballo! Sei un'idiotta! Ti sei forse stordato che al ballo dell'anno scorso ti ho beccato a pomiciare con Zoe? Angie mi ha detto che ti ha visto qui mentre davi ad una signora un sacchetto di noci Con un sorriso a 38 denti Che lo sai che il tuo sorriso è irresistibile? Uhhh